e assai ben poca cosa se ne poteva dire, ma ce n'era noiosa. Si poteva appunto a caso dire, in tono aggressivo, se avessi un cotal naso immediatamente me lo farei tagliare. Amichevole, quando bevete ed è pescar nel bicchiere, fornitevi di un qualche vaso adatto. Descrittivo, è una rocca, una cima, un capo affatto. Ma che è una penisola in parola d'onore! Curioso, a che serve quest'affare, o signore? Forse da scrivania o da porta gioielli? Vezzoso, amate dunque ad alcunto gli uccelli che vi preoccupate con amore paterno di offrire alle loro piccole zampe un sì degno perno? Truculento, ehi messer, quando nello starnuto il vapor del tabacco vesce d'un tale imbuto, non gridano i vicini al fuoco della cappa? Cortese, state attento che di cotesta chiappa il peso non vi mandi per terra a capochino. Tenero, provvedetelo di un piccolo ombrellino perché il suo bel colore non se ne vada al sole. Pedante, l'animale che Aristofane vuole si chiami ipocampo fanto camaleonte, tante ossa e tanta carne ebbe sotto la fronte. Arrogante, oi compare, è di moda quel puntello? Si può infatti benissimo sospendervi il cappello. Enfatico, alcun ventonaso magistrale non può tutto infreddarti, eccetto il maestrale. Drammatico, il Mar Rosso quando ha l'emorragia. Ammirativo, insegna di gran profumeria. Lirico, è una conca, siete un genio del mare. Semplice, il monumento si potrà visitare. Rispettoso, soffrite, mi si ossegui, messere, questo sì che vuol dire qualcosa al sole avere. Rustico, oi corvezzole, dagli al bel nasino, è un cavolo gigante o un popon piccolino? Militare, puntate contro, cavalleria. Pratico, lo si potrebbe mettere in lotteria, sarebbe il primo lotto. O infin parodiando Piramo tra i singhiozzi, eccolo l'esecrando naso la cui bellezza il suo gentil signor distrusse. Orne arrostisce, guardate il traditore. Ecco.